pinag-uusapan namin doon sa ano, sa Lesbian, di ba binasa? First plate pa lang yan, first plate. Gusto, yung pato ko si. Ah, si ay pato? Eh, si. O pato ko si. La messaggio suo. Ikot natin. Ay, pangkulo. Ganyan na lang. C'era un servente da Macerata, mi aveva fatto incazzare. Una sera gli avevo fatto un gavettone e olio bruciato. La cacca al solito, no? Gli avevo fatto un gavettone. La prima cosa che è venuto a fare, no? È venuto in camerata, mi ha preso con le guardie e mi ha fatto. Eto, may mga chimay ako dito. Oh, Lani, vai vedere un po'. Ciao! Ayan, tagalinis. Andiamo, va, mangiamo. Ako. Kuhanin natin. Ano yun? Sì, è stato bello, Io poi Ano, wala si Jenny. Jenny, doon ka, oh. ascoltarti meglio. Hindi ko nabuksan yung Christmas tree. Christmas tree. Christmas tree. Pwede na yan, pwede na. Allora stai calando. Io sono salvata. Quello è facile. È tutto da Ritornare che fatica. Second plate na yan. Iba kasi ang kainan dito. May first plate. Tapos yung second plate na. Poi che mi hanno fregato la marionetta a Reggio Calabria. Perché ci ha mandato a Reggio Calabria. Quella carne delle costolette, no? Allora ecco. Carne? Allora il bagno era Sweet time. Para malagay natin. Sweet time. Nag-like si ano, si Rod. Nag-like. Pag nandiyan ka naman, nagla-like yun eh. Ano, bago ka na, pumunta naman sa bahay niya. Sino, ano? Siya lang mag-isa? Oh, Tu sai Maroni, amore? no, i castagni. Quindi Maroni Maroni non è buono, dai, abbiamo comprato l'altra volta. in Toscana però. Meglio questa. No, D'Ascoli. Sila nagugas ng pinggan. Oh, nagpugas ang pinggan. Pati sila ni. Nagano din. Ito wala, kumain lang. Ano ka? Gano sa donya. Ah, nag-ano Macedonia nga pala. Parecchio siya. Napindot ko na ba? Oo. Ah, oo. Kaya ko laranjo. Sila kanina, ayan. Sarap pang. Basta! Ba't silmato? Nakailpang ilan na yan. Ng wine. Ba't sa mandato? Mga pang lima na yata yan. Sarap. Oy! Sì, certo, se è dolce, sì. Ancora? Dai a tesi! Hai dato un bicchiere? Traditional dessert of Christmas. Thanks for watching.